www.mesmerism.info Eh, che è cieco di un occhio, ci manca un brazzo e l'altro ci trimulia tutto. E' da manci. Madonna santa. Ma è troppo simpatico. Non lo immagino. Ma poti adorire prima mamma. E niente, quanto preoccupa, non ci diciamo per l'attopato, se non si confonde. Va bene. Mamma. Chi c'è? Il padre di Massimo. Eh. Ave la coppa? Madonna benedetta del Carmelo. Mamma, la madre di Massimo è sciancata. Vedi davanti, concentrai. Magi, mi ha la fiducia mia ma così come facciano. Uno sci, uno con i mulizi, uno con i mulizi, uno con i mulizi, uno con i mulizi, uno con i mulizi. Un'acclama. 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 Ma la tua faccia ti fa ammaretare mai con la famiglia. Marito mio, uno, un buono, uno. Mia, non ci sapevi che non ci poteva io. Ma non cane che era amore. E giù su un cane andava a ammaretare noi. Ma non è vero, io mi manco un orecchio a me. Segnate. Questo è... Questo occhio si vio buono e questo amano che ho qualche problema. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Siamo arrivati, aviccielino con un po' di camera. È mancato a sfrugliare un'altra, aviccielino. La salai la tengo io. Siamo arrivati, la vieni a io. Non, papà! Papà? Io, io tu, dice. Non voglio perdere un olore. Voglio perdere un olore. C'è, zabbè, per questo te lascio il mio numero di cellulare. Scrivicello. Scrivicello. E se mi telefoni anche... Metticeli qua. E 8 minuti, avrai abbattato. Amore, io sarò all'albata. Metticeli. Ma non all'albata, è l'albata che vince. E giochiamiamma, se ci sono le due cose che sbaglio io. Amore. Caro papà, non volevo arrivare a tanto. Ma sappi che alle 4 e 9 minuti voglio essere buona. Io e Massimo cominciamo a essere sempre più vicini. A questo segno, ti pensate che io come c'è. Più vicini. Fina, conciadumamo, o fuoco. E poi, non è detto che questo fuoco si può asciutare. Metticeli. E forse neanche io, io e tu, lo voglio asciutare. Tanto poi Massimo mi porterà in vacanza. L'acquittura. E alle inquille. Metticeli. Anquille. Anquille. Bello puoi. Anquille. Ma se tu vuoi. Sta scrivendo. Che io mi marito, con onore. Sottolineato. Ah ma sottolinea Cillo. D'accordo. In ginocchiati. In ginocchiati. E chiedi perdona a Dio. Ho fatto io a chi sta. Va bene. E ritorno felice e pulita. Ci mette perché mette in Cillo. Con l'onore. E tanti. Vedi, vivete. Capo Dio. Focca l'arrappato. L'amico di Santino. E il mio marito sape. Ah, è peggio che sì. Mi sto cascando. Sempre a passeare per la piazza. Leggiamaci. Faccio su. Ora vuoi a muore. Mi chiedi. Non potevo a morire. Signora Maricca. Se ne salta da qua. Puro lei muore. Va bene. Va bene. Allora. Allora. E a me che fai. Faccio porre. E a passare sempre a... Allora. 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 Niente. Solo hai. Nessere da bocca. Hai. E desperazione. Allora. Cosa doveva fare? Che cosa? C'è l'amore già la bocca di toto. E' uno con l'opera. C'è. Ah. Non ne vede l'occhiare. C'è l'occhiare. La vigna. Eh. Metti la maglietta. E facci mettere i pantaloni. E ti batte i sedili. E vieni subito la casa. Subito. Ma che c'è lì? La vigna. Adolissima. Che c'è lì? Ah. Che c'è? Ah. La vigna. E io. Tanto dolore. Mette no. Non lo dovevi far. C'è lì. Io come un bello. E io come un bello. Ma mai mai. Ma mamma. Ma modessa è subito. Vabbè più semplice. Ma come un bello. Amore. Amore. Immegna a famiglia. Immegna a famiglia. Amore. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.